Sento 5 Sento 5 Sento 5 Sento 5 105, 105, Mattia bevi l'acqua Mattia bevi l'acqua a coronamento di un buon periodo di forma questa vittoria Sì, come ho detto era un periodo che stavo pedalando abbastanza bene Vengo da un buon periodo di forma, oggi sapevo che poteva essere una bella corsa Che adatta le mie caratteristiche Ho retto sull'ultimo strappo e giù un po' in discesa Grazie ai miei compagni hanno tenuto la corsa chiusa e in volata ce l'ho fatta 105, 105, Mattia bevi l'acqua 5,10, 10, 10, 11, 14, 10, 19, 10, 10, 11, 10 17, 24, 12, 13, 24, 15, 16